Welcome ragazzi nella terza e ultima parte dell'apertura di Expedition Dove al momento abbiamo trovato solo delle Olo E abbiamo Jinx Sostegno di Bill Raichu Master Ball Reverse Feraligate Oro Popip Scambio Syndaquil Squirtle Oh il mio amato Pokémon ubriaco Eccolo qui Pokémon Infermiera Pigeot Itmolin Reverse Oddish Ponita Recupero totale Corsola E Tauros Tauros Pokémon Infermiera Pupitar Pupitar Charizard Charizard Ninthaless Reverse Diglett Pozione magica Se adesso dietro c'è la carpa E no E no E allora ragazzi è assodato E dietro questa carta c'è sempre lui Assolutamente Ghastly E Tauros Beh abbiamo avuto la prova del 9 Fluffy Fluffy Jinx Meganium Venusaur Venusaur Reverse Latte Mumu Ah anche dietro Latte Mumu Mi devo ricordare Machop Bulbasaur E Meryl Insomma sempre dietro le trainer Lo mettono Vediamo Polywheel Copiona Dugtrio Ninthaless Reverse E no Un altro no Cioè ragazzi Davvero Io la salterei la carta dietro Scopriamo solo un po' E se no poi saltiamo Ah no Ok Cicorita Charmander Eccolo dove la fregatura E' ancora più dietro E' l'Arvitar Il maledetto Magmar Censi Raichu Ricerca di energia Reverse Bulbasaur Larvitar Meril Clefairy Eondor Proseguiamo WarTortle Macchinario Multitecnico Magby Rapidash Reverse Sempre un'incognita Sta pozione magica E no Eccolo No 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 Via Gasly Tauros E crebbi Crebbi Macchinario multitecnico Magioc Meganium Feraligator Olo Hanno messo prima la Olo E poi la Reverse Sì Complimenti Quindi la Reverse Charmander Pikachu Ricerca di energia E Tratini E Tratini Hanno invertito l'ordine Delle carte Quilava Macchinario multitecnico Feraligator Ponita Reverse Meo Eccans Charmander Ondor E Abra Ultimo pacchetto Di questa apertura Si è aperto Alla grande E abbiamo Dragonair Ivysaur Pigeot Dagdreoreverse Larvitar Rattata Clefair Ondor E Oddish Ragazzi Sempre online Sul canale di Pokeshiny A breve Arriveranno nuove Sorprese Non vi anticipo nulla Ma vi dico solamente Che c'erano Mega sorprese E ci sentiamo Ci vediamo Per le altre aperture Ciao ciao